Dare aria, ingegneri chimici. Siamo ospiti del Black Lotus a San Martino di Lupari, in provincia di Padova. Vai qua sigla! E ritorniamo dentro, siamo a San Martin de Lupari al Black Lotus che ne ospita stasera e siamo in compagnia di chi? Alessandro e Alberto. Alessandro e Alberto. Quindi come dicevo prima, ingegneri chimici, ma cosa vuol dire ingegnere chimico nel 2026? Cosa fa un ingegnere chimico nel 2027? Tutto, qualsiasi roba, tutto se chimica. Tutto se chimica. Sta a dire che tutto quello che te fai. Esatto. Anche perché sennò dovrei dire anche quello che te faccio a te. No, se chimica comunque. Non si scampa comunque, niente da fare. Allora sì, chimica. E se anche ormoni del solito. I nomi che molti e non dico l'età che dai siamo cavalcanti sui 40, quindi sì, mica ne godi 9. Sì, detesta. E da dove vengo? Mi da Rubano E ti invece da Loreggia. Entro Loreggia e scoreggia. Esco Loreggia. Era originariamente sarebbe da Schio. Ah, ok. Sì. Che do permesso il soggiorno? No. Abusivo. Devo andare in questura ogni 2 settimane a rinnovarlo. Devi andare a firmare in caserma. Guarda, stasera scherzeremo un fiattino su quello che sei a chimica. E io ridò che sa un fiattino capio e viene da stesso ambito di studi, ma si dirama in 2 settori diversi. Giusto se mi sbaglio? Sì. Ti che de costi scoasse, Vito. È un bel settore scoasse. Dipende dal punto di vista. Comunque Che sì. medito anche in man proprio sulla materia viva se capita. Te tocca. Se capita. E tocca. Mentre di Alessandro Mi occupo dei prodotti chimici, disinfettanti e soprattutto disinfettanti per le tette delle vacche. Ecco. però è un bel settore. È un bel settore, quello Esatto. che fare con qualche vacca. Tutti a 4 gambe. I disinfettanti è un business, diciamo così. business, È un giro de vacche. È un bel giro di giro vacche. di vacche. Esatto. Vedo che sbocchi che ti dà, che sbocco proprio che ti fa, che sbocchi che ti dà proprio a chimica, i studi di chimica. Avevo studiato a Padova per caso. Sì. Scuole alte? Se che conosciuti là, sì. E si conosciui là. Quanti ieri sono omani scommetto? Chiarimo 44 matricole, che avevamo scommissiano gli altri. E a fine quanti ieri? E a fine se derivi un po' dilazionato perché dopo un po' te perdi. Sì. Diciamo che Però nei 5 anni si laurea una sola. sì, a Letizia. Nel Una 15, donna. Una donna. Cioè, quanto per far capire quanto rincoglioniti che siamo. Sì, No, è un bel settore che dopo sì. dà delle soddisfazioni se uno si applica, però se applica più che altro uomini mi pare capire perché insomma Diciamo che adesso negli ultimi anni si è cambiato. Si è cambiato. Donne. All'epoca nostra diciamo che era delle robe. te cercavi col binocolo Esatto, Dai, col trans, telescopio, te andavi a biologia a cercarle. o a psicologia Sì, da Esatto. altri. o a medicina. O te piaceva gli uomini o te che avevi scampo. Un po' tutte le facoltà di ingegneria era così a Padova. Sì, come Sì. nei film che te vedi le carceri, che a fine dopo. Esatto, ti imparavi a far cascare il saonette in bagno. Che bella ingegneria chimica. Vero. Da quanto tempo sei che fai questo lavoro, che i vostri lavori, diciamo così, sempre nell'ambito chimico oppure che vi spaziate prima di arrivare da dove che si approdai adesso? Amico, ho fatto la tesi di laurea sull'inceneritore di Schio, quindi 20 anni che Te tratti immondizie praticamente. girano e scoasse, sì. Una vita in mezzo è un topo, sì.
Anche a te Alessandro si passa direttamente a operativo in chimica dopo la laurea? No, dopo la laurea ho fatto il dottorato di ricerca, sempre dove che ho fatto a tesi di laurea. So cosa che hai fatto a tesi ti? Io su scoasse de schio. Se te lo dico te mi spui dosso. No dai, dimmi. Sui PFAS. Sui PFAS? Sì. Sui PFAS? Uno delle cause dell'inquinamento del mondo. Quindi questa colpa tua? Esatto. Che devi attaccare a parlarghi? Esattamente. Se no Zai adesso sarebbe tranquillo. Esatto. Se nessuno sapeva niente te si arrivati. Esatto. E qua si parla di cloro, o me sbaglio? Fluoro, scusa, ho sbagliato. Fluoro. E se... Ma che poi parlarne dopo un fiattino, sì, ma un po' un vabbè. minimo tanto per Poco dire... però, sennò la Sì. gente si incassa. Immagino che da piccoli vuoi fare proprio questa roba qua, giocavi già col piccolo chimico oppure si sta folgorai a via Damasco per qualche motivo? Non te hai ancora Da capito. piccolo non avevo voglia di fare niente. Beh, cos'è che ho scelto la facoltà universitaria penso un mese prima. Tirando di i dadi. iscrivermi, Sì, praticamente. Non te avevi proprio idea di cosa dovevi fare. No. Si capitava a chimica per sbaglio praticamente. Sì, in realtà tipo biologia, Sì. però Non so. non aveva voi- tanti sbocchi lavorativi. Mi vedevo a fare la pubblicità del detersivo su una canoa, su un laghetto. Sì, ho dentro una lavatrice, lo blode nella lavatrice, ste robe così. Esatto. E ti Ale, anche te. Fino a quarta superiore volevo andare a fare il porno attore. Sì, un po' a tutti gli altri. Eh. Sì. Era l'epoca giusta per commissiare. Era Rocco, era sti grandi pilastri. I pilastri, è proprio il termine giusto. Sì, ma No, torna no, dopo- no, fermo so già cosa ti devo dire. Sta fermo. Stai buono, ti ho che detto. genere? Che genere? Porno Perché anche il attore, porno attore che anche ne tanti quelli tipi. Che ciappa? Se io passare su un altro argomento qua, mi pare che non va mica tanto bene. E dopo in quinta superiore Perché ho detto la stecchiometria è la mia vita. Stechiometria, ho detto oh figa la stechiometria, va bene, sì, dai, dai. facciamo la stechiometria. Esatto. Cosa dia la stecchiometria? Per chi che non lo sa? Perché sennò La stechiometria è come bilanciare le formule chimiche, come far tornare i conti, è come essere un commercialista della chimica. Degli una atomi. equazione praticamente. Un'equazione, sì. Ecco, diciamo Tante così, robe a destra, tante robe a sinistra. sinistra che da essere. come governare il mondo praticamente. Un fiade qua, un fiade là, per tornare tutto quanto. Esatto. È molto semplice. Sì. Si chiama stecchiometria perché è un nome di merda. Esatto. Non so perché. Vabbè. Vi faccio una domanda personale, ma perché che vi accettate fare un podcast con me su questo argomento? Perché non è facile a trattarlo in maniera simpatica un argomento come la chimica. Cosa è che potrebbe rendere simpatica la chimica? Perché lui neanche lo sapeva, lui viveva come un eremita, se non casano mica che dicevo guarda che hanno Medrano che ha fatto sta roba, vinto Nemo. Mi adesso non si vede Se perché salissi in casa come che so dio sul guardarte. divano adesso. si riesce a guardare Netflix con te comando e una birra dormito. Decidendo se però. parte la terza sega della serata o no. Esatto. Sì. No, perché esatto, sì, esatto, è vero sì, tra l'altro. È vero perché te che elencare tutte le robe anche nell'ordine giusto e te che anche intivare il numero delle pippe giuste come darti torto. Ma soprattutto, ma perché uno va a fare ingegneria chimica sapendo che comunque non si trombaria, come che avevi detto prima, neanche col binocolo? E ora Beh, te dago a che stessa età che te avevi, tra l'altro? A che età là? Cioè, sei difficile. è difficile, ma te dago una risposta e do domande che te me che fatto. Perché si qua e perché te che hai scelto ingegneria chimica sapendo che non te ciavavi? Parlo per me, perché so ebete Primo. E secondo perché mi piace le sfide. Ah, beh, sì, è una sfida. Pensavo le sfighe. Le spighe. Ho detto voglio vedere se trovo un caenasso a me portata ingegneria chimica, così dopo vado anche a me fare pubblicità della sector, Dio caro. Un caenasso. Caenasso. Ascolta, ridi. Adesso tacchiamo con te perché parlare di scoasse qua in Italia è parlare di un argomento veramente ostico. Sì. No, ostico, osticissimo, se puoi dire il superlativo di ostico. Se fatica, perché quello che succede in Italia quando ti parli di scoasse è complicato. Allora, ti lavori per una ditta, mi Sì, pare di aver sì. capito, e tra te i rifiuti, anche quelli che vieni definiti
speciali come rifiuto, perché faccio così qui dei ma non si vede, ma fra virgolette speciali. In realtà speciali significa solo che non provengono dall'urbano. Te puoi parlare anche indietro, te sei chimico, ma sì. Che non viene da rubano vuol dire che no, dall'urbano. Ho capito, da rubano. No, era una stoccata a me perché mi venga da rubano e me da da scoassa, no? Sto luamaro. Guarda cosa hai fatto. I rifiuti che non viene da rubano, avevo capito. No, i rifiuti che non vengono dalle famiglie, diciamo. Urbano. Ok, quindi tutti i rifiuti che provengono da attività produttive non domestiche si definì speciali. Quindi quelli che vengono dalle fabbriche, i laboratori. In linea di massima sì. Mentre l'urbano, che è famiglie, produce rifiuti normali, si chiama, quindi è speciali, gli altri sono normali. La distinzione nella nostra legislazione è questa: urbani e speciali. Urbani e tutti speciali. Tutti e due hanno le sottocategorie pericolosi e non pericolosi. Sì, ovviamente che se catalogazione, che ha un nome sta catalogazione. Anche gli urbani, i pericolosi, in quel senso, cioè nel senso non è che sei urbano. Urbano pericoloso. Se dobbiamo parlare dei rifiuti, bisogna sempre pensare dove ti metti. La prima roba è quella. Sì. Era se è speciale o se è pericoloso, sicuramente va tenuto in un certo modo, perché sennò non cavaria sto termine. Sarebbe come quello urbano, te puoi buttare sul cassonetto e te finisce, dopo io porta via. Diciamo che è il motivo per cui in Italia l'argomento rifiuti è sempre un po' così visto un fumoso. Po', sì. Mi chiamo sindrome del Babbo Natale, nel senso che quando te che i bocce piccoli, la notte di Natale te che parecchi i regali sotto l'albero e dopo ti metti il latte con i biscotti per Babbo Natale. I bocce si sveglia la mattina, i cati i regali, vede il bicchiere del latte mezzo vuoto e carote che si sparisce perché dice che una magia. Sì. Boh, poi squasse è la stessa roba, ti metti fuori e squasse a sera. A mattina sparisce ma non sai dove che va. E neanche ti interessa, cioè la gente per quello che ti si qua stasera. La gente non gli interessa. E il passaggio successivo che invece è quello fondamentale. Queste squasse che femo. Dove vai a finire? E soprattutto, come se che facciamo dopo farla diventare qualcosa di utile ancora. Sì. Esatto. Era qua, entra in gioco la raccolta di tutti questi tipi di rifiuti, no? A parte i conferimenti casalinghi che famo con i contenitori che passa quello di notte mattina presto, ma devo di passa anche al pomeriggio da me si è già un po' comoda che ha tanto giro, c'è pochi che ha tanto giro, però quei diciamo dei ditte pensiamo ai cassoni che è uno dei robe che ti vedi spesso fuori dalle ditte e butta dentro ferro, carta, tutto diviso, tutto metalli, diciamo no ferro, ma metalli, carta, plastiche, tutto, quei potremmo immaginarsi, ma rifiuti speciali, qualcosa che produce un serio inquinamento se te lo butti nell'ambiente, tipo che ne so, uno che ha una nodica e che ha soda, per esempio, che fine fai che tipo di speciali ha? I vieni raccolti e i rifiuti pericolosi devono essere stoccati già in dei contenitori appositi, perché anche lo stoccaggio può essere pericoloso per l'azienda stessa, per chi che lavora dentro. Certo. E il trasporto che deve essere fatto con i dispositivi giusti, per cui per le materie pericolose esiste l'ADR. Cosa sia ADR? È il sistema del trasporto per le merci pericolose. Okay. Può essere anche i carburanti, se è una merce pericolosa, non solo i rifiuti. Sì. E dopo ad arrivare in impianti non il nostro, perché noi altri trattiamo solo rifiuti non pericolosi, però impianti dove viene fatti dei processi chimici di inertizzazione o di miscelazione per fare in modo che il rifiuto venga non è il caso vostro, però. No, non è il caso nostro. Da te, per esempio, potrebbe arrivare. Cosa che potrebbe arrivare in ditta da te? Che ma tipo, da niente arriva usualmente imballaggi misti delle aziende, quindi che se e va divisi quindi dopo. E viene selezionato i nastri. Abbiamo i nastri trasportatori. Chi è che è sul nastro che fa la divisione? Dei esseri umani. Degli esseri con i umani. guanti. Per adesso sì. Però usava new proforme gli automi. Ma davvero? Sì. Quindi neanche a quello di mettere manso e onto sarà possibile che sia un lavoro umano. No, anche perché se consideri comunque che diciamo, non è un lavoro per cui edificante uno proprio. Si sveglia la mattina e dice aspetta un attimo, domani mattina cosa che devo fare della vita? Devo passare squasse. Cos'è il massimo della vita? Ecco. È complicato.
Diciamo, soprattutto adesso con l'intelligenza artificiale ti avrà a che fare con delle macchine che ti te istruissi all'inizio dicendo che questo è carta, questo è vero, questo è plastica, ma loro mamma impara e improve e riuscirà a riconoscere che in realtà è un polio accoppiato, se è un rifiuto che si incrosta con altro, e quindi cosa capivo come va a finire, si stringono le chiappe, però d'altronde è così. Sì. È così, cioè, una seconda rivoluzione industriale. Ti adesso quando te clicchi su acquista su Amazon e il giorno dopo, il giorno stesso ti arriva la roba. No, secondo te dentro il magazzino che sei uno col muetto che sposta il tuo scatone, no, lo sapevamo come che sa, capivo come va a finire anche su certi altri settori, diciamo così. Beh, a proposito dopo passiamo a Ale perché ho delle curiosità per tutti e due, ma cosa sia un scarabie? Perché mi sento sempre queste pubblicità per radio, dico cazzo sia sto scarabie che non capisco mai cosa si deve dire. È il sistema di trasporto che si sta fatto appositamente per determinati materiali, fra cui i rifiuti, per cui che è un camion che ha un'attrezzatura scarabie, quindi ha un gancio che tira su il casson scarabie e ti opposa là in piazzale il casson. Sì. Adesso ho capito. Sì, ti mette in ganza, io porta via e ti mette su uno vodo, oppure si mette a ragnarlo con la gru. Ragnarlo, mi piace il verbo ragnare, perché siamo ruspanti. Sì, ruspanti, uso parere ruspe. E invece così che mi era in mente che era un'altra roba, i bidoni, che se tutte una serie di contenitori speciali, bidoni carrellati, ecco un'altra roba. I press container è qui a carta che ti vedi fuori dall'ando, fuori dalla lì, che strucca i cartoni e ti fa diventare una baetta grande come un aneo. No, semplicemente è un riduttore volumetrico, riduce dimensione dei bae, dei cartoni, eccetera. E gli eco box, cosa sono gli eco box? Che ogni tanto vedo che i rifiuti speciali anche quei. Ma i toner dentro, che mettiamo i toner dentro, di scatto. Che sei pure la gente che ha stampante a casa. Sì, ho stampante in ufficio. In ufficio? No, a casa. Te stampi in ufficio, stai che bisogno. In ufficio dici la verità, che te stampi in ufficio è roba tua. Chi che ha a casa porterà in ecocentro il toner. Non penso che abbia bisogno butta sul secco, ma qua è ecocentro, te non capisco niente. In realtà se che ha gente a casa, butta sul secco, anche a sommare se che muore. Pur di non far fatica a ciappare il dì. No. Siamo ora dopo te tirare a pensione vestendo esatto, sì. E butta sull'umido ora. Chi che conferisce l'umido? Mamma te assi che mummifichi frigorifera. Esatto. Guarda che il mondo dei immondizia casalinghe, guarda che la gente sconde dentro il secco qualsiasi roba che ne voglia riciclare, dico mi. Che se gente che teste da cazzo enormi. Te che dici no buttare a ceramica sul vero, e butta stesso. Dopo qui che tratta il vero e ti dice guarda. Sì, considera che noi altri viviamo anche in paesi piccoletti dove l'ignoranza impera. No, dove il controllo okay, della bontà o meno della raccolta porta a porta è ancora possibile, nel senso che la famiglia che mette fuori qualcosa è sbagliato, puoi mettere l'adesivo, puoi mettere l'avviso di dire che guarda che attento, sto rifiuto qua non va dentro sto contenitore qua. Te tacchi andare nelle grandi città dove te mega condomini, 50.000 cassonetti fuori, chi si sta a mettere l'umido dentro il secco? Tanto dopo dice non mi catterà mai. No, i te catta nel senso che dopo la multa la paga tutto il condominio, non te la paghi ti. Invece se te un numero civico con scritto Medrano e ti ha dato la multa, non mica dà della pozza. Sì, è vero, qua sui paesetti a casa singola i condomini di piccoli 4 persone. Per quello che nelle grandi città la raccolta differenziata non potrà mai raggiungere le percentuali che raggiunge i comuni fra virgolette ricicloni, che è molto più onto quello che tira su, più contaminata ma perché è più difficile, è impensabile farlo come che gestirlo come che gestivo nei una volta le lavatrici andava sotto i ponti, i frigoriferi anche, adesso chiamiamo perlomeno che sei raccolte che robe ha. Ma per forza a uno che chiama e che dice goda smaltire questo, che può essere un frigo, può essere guaina, può essere un comodino, qualsiasi roba,
ti te che ti spiegare come che da fare senza tanto cataiarghe a vita, esatto, perché sennò dopo davvero ti lo scarica sopra un fosso. Sì, perché lui dice vabbè dai che penso oppure sì. Merangio, secondo te cosa fa uno che ti risponde così? E a me te lavi sia il ponaro dei gaine finché va marzo, e dopo quando che non ha più tempo per guardarlo perché si ha da 20 anni, e c'ha qualche d'uni con l'appe che dice porto via mia roba che come appe, e te sei miedo che apporta. Sapevamo come che va a finire certe robe in campagna, purtroppo non ho visto. Ale, ti invece non te metti e masso immondizie, no. Te metti e masso su un altro settore, esatto. Prodotti chimici. È troppo generico dire prodotto chimico. Sì. In effetti anche un confetto è un prodotto chimico, certo. Insomma, qua a mano è dentro. Esatto. Però che tipo di prodotti te formuli e te studi? Mi mi sono specializzato soprattutto in detergenti e disinfettanti, perché comunque c'è un settore, quello dei prodotti chimici, che come giustamente te hai detto ti è amplissimo, è impossibile specializzarsi su tutto, anche perché dopo te da diventare un po' un specialista di certe formule, perché come sappiamo tutti il diavolo sta nei dettagli, per cui scominciare a avere padronanza di quei piccoli trucchetti che ti permette di trovare un prodotto che funziona, te che è da essere abbastanza settoriale. E comunque oggi è molto difficile esserlo, perché non è più da tenere sotto controllo solo il prodotto in sé, ma che c'è anche tutta la parte, diciamo così, burocratica, regolatoria che sta intorno, che a volte è una sfida ancora più grande che non fare il prodotto in stesso, sé, perché giustamente che c'è vincoli da rispettare e quindi sì. Vate giusto controllo mie robe. Certo. Quando che te compri un flacon qualsiasi di prodotto detergente, ma che può essere, faccio la prima roba che mi viene in mente, il detersivo per lavastoviglie, liquido, no, te lesi l'etichetta da Drio, sono uno di quei stronzi che lesi etichette perché mi diverto così a fare ste robe nella mia vita. Prima di avere il cellulare, cos'è che leseva uno quando andava in bagno? E i flaconi del shampoo e buste tutte che robe. Mi è venuto così a mania dei detersivi. Esatto. No, mi lesevo le ore, per dire la verità, però lesevo, guardavo. Ho capito, se non te che niente sotto mano te c'è il primo detergente che te che in mano. Comunque te lesi ste robe, no? E dopo che il prodotto se testa, comunque se anallergico, non te provoca problemi a pe, eccetera, come che te avessi lavarte con il detersivo per lavastoviglie, esatto. Ma vabbè, eccetera. Non testato sugli animali, prodotto vegano, tutte che robe così. Costa fare tutti questi test, certo, quindi va a formulare un prodotto, provare e testare. Quanto tempo passa tra un studio di un prodotto e la messa in commercio di una roba del genere, dopo tutto quello che ti hai da fare per poterlo vendere in maniera ottimale? Diciamo che l'esempio più estremo di questo tipo di processo qua è quello che oggi si considera i disinfettanti, i biocidi. Oggi siamo di andare verso una regolamentazione europea talmente stringente che vuole anche più di 10 anni prima di ottenere un'autorizzazione, però, con dei costi che arriva anche ai 300, 400, 500 mila euro di test per ottenere l'autorizzazione. Quindi c'è processi estremamente complicati, estremamente sfidanti e soprattutto estremamente costosi, tanto che questo tipo di prodotti ormai è de fatto improducibili per le piccole e medie imprese di cui si è fatto il tessuto industriale italiano. Quindi fai i grandi multinazionali, a Henkel, a Palmolive. Esatto, diciamo che i regolamenti che un malpensante, ma neanche troppo malpensante, potrebbe vederli come delle strategie anche di monopolio del mercato, monopolizzare certi mercati, perché ma mi viene in mente così domandate sta roba qua, ma non sai chi vuole controllare tutto con una chimica industriale, mentre il piccolo che vorrebbe fare una roba diversa non avrà mai spassi? No, e anche perché in sta maniera qua, e te ne rendi conto anche qualitativamente coi prodotti che te trovi sullo scaffale,
il prodotto non ha più centralità, cioè diventa molto più sfidante superare i requisiti normativi e quindi te perdi di vista la bontà del prodotto e te metti soltanto le risorse nel tentativo di superare tutta una serie di paletti che te viene posti, per cui anche la piccola media impresa, che soprattutto in Italia si distingueva anche per la fantasia, la messa a punto dei prodotti innovativi, de fatto se perde, perché non te riesci anche ad avere lo spazio per inserire prodotti nuovi, diventa tutto estremamente standardizzato, come che sia logica dei multinazionali, tutto uguale, fatto da 2 o 3 player che detta le regole del mercato. Siccome che mi avesse speso 500.000 euro per fare un prodotto, l'anno prossimo il prodotto con una flessione del mercato e me avendo mai che cambio solo il colore magari, perché e dico che è nuova formula ti sei costretto a fare così, perché tanto te da ammortizzare dei costi enormi di produzione e dei test e tutto quello che sei prima della produzione, e quindi te tutto è il vantaggio a camuffare il prodotto vecchio come un prodotto nuovo a forza, quindi oltre che standardizzare deve anche penalizzare quello che sia la ricerca dei nuovi prodotti. Sì, questo è un grosso handicap di tutto questo ingessamento burocratico che de fatto sedrio distruggere da un certo punto di vista anche la ricerca, paradossalmente, perché diventa sempre più difficile. C'è una ricerca da cui si taglia fuori completamente le piccole e le medie realtà, e di conseguenza passerà soltanto quei prodotti che poche teste centrali deciderà di far passare, e soprattutto che avrà forza economica da poter sostenere. Aspetta, mi viene in mente una roba adesso che parliamo dei prodotti industriali di sto tenore qua, tipo i detergenti, tipo i disinfettanti, ma tutta la roba che riguarda e creme, per esempio, pape, che roba cosmetici, esatto. Ga stesse procedure di approvazione o se più facile? Perché anche questo è un mondo enorme, ma ti attacchi veramente addosso a faccia, ecco, e a pe e conseguenze molto più gravi. Anche questi tutti quanti sti iter burocratici per passare, o mi pare che sia molto più lassismo. Bravissimo, questo è un paradosso enorme, perché se te confronti a regole del cosiddetto regolamento biocidi, che è il regolamento che te detta le regole per fare un disinfettante, e te vuoi fare un disinfettante letteralmente per disinfettare il cesso, cioè te vuoi fare una banalissima varechina da buttare dentro il cesso per disinfettare il cesso dai residui di merda, o dico perché voglio dentro cosa, scusa? Il cesso per disinfettare i giansi di merda. Ecco. E uso sti termini non a caso, perché chi che vuole fare un prodotto del genere è da superare dei test da presentare a supporto della bontà del prodotto, che un prodotto cosmetico che se mettiamo in tel muso o peso ancora un prodotto alimentare che mangiamo non è neanche lontanamente paragonabile. Se ti te pensi domani ti te vuoi mettere su un baracchin che fa panini, ok, e siamo di parlare di alimenti, di roba da mangiare che te puoi ingerire a toneate, se te vuoi sfondarti il bueo dipende dalla chimica che ti hai indosso. Ok, ti offeco delle regole che sono infinitamente meno restrittive di quelle che si ritrova uno che vuole fare un disinfettante per cessi. Questa è la realtà, è veramente paradossale, realtà, purtroppo. E qua te rendi veramente conto che in certi settori dove alcune realtà ha imposto la sua volontà, e riesce, perché ha reso dei settori dove questo tipo di deregolamentazione sia assolutamente fuori luogo, inadeguata, resa evidente agli occhi di tutti. Mi faccio una crema, se mi metto a fare un prodotto cosmetico ho infinitamente meno vincoli e lo faccio con un'infinita maggiore facilità che non fare un disinfettante. Se ti inventi una crema disinfettante, esatto, che te puoi sia metterti a sua faccia che sgrostare il water,
Per faccia te usi il regolamento cosmetici che ti chiede delle cose. Quando ti che a crema là che spalmi sul water, te è l'autorizzazione per spalmarti ante a faccia, quando vuoi spalmarla nel cesso, te che da rispettare delle regole molto più restrittive, quindi ecco, questo diventa un problema avere la faccia da cura. Quindi c'è un problema che praticamente tocca tantissime persone. Sì. Siamo pieni. Era visto che gli argomenti sono seri e che morireste un attimo con certe disgrazie tipo immondizie o tipo spalmare creme sui tavoletti del cesso, facciamo una bella rubrica che si chiama Sparagnare, perché domani, giorno di grigliata, però mi sono smesso a comprare a Carbonea e va a caso Mesio che aveva dei traversini della ferrovia giusto che avanzava da anno passato, che ha fatto il recinto che i ferroviari pur di non smaltirle, e che ha detto aspetta che faccio le bronze con i traversini della ferrovia un attimo e se mangiamo dei costesine che al baccio, sì, alla catramina diria mia. Se puoi fare, non si può fare, cosa comporta una alimentazione a base di traversine della ferrovia? Se puoi fare, sì, tutto si può fare. Non c'è limite a stupidità umana. Diciamo, non so se sia fattibile perché non so se c'ha fuoco no, sì. Traversino perché se ignifuga cioè viene trattata apposta, se dice intumescenti. Come scusi, questo te lo dici a tua sorella, intumescente. Intumescente. È vero che è indistruttibile, è come il durissime, tipo legno fossile. Che trattamenti che fai? Immerge dove, Dio buono? Il creosotto, come si chiama? Olio di creosotto, esatto. Che sia lo stesso che ti trovi dentro le canne fumarie. Aspetta, dentro le canne fumarie se forma il creosotto. È il creosotto. Parla bestemmia di creosotto. Sì. È anche un'offesa, io lo dico sempre. Creosotto, faccia da creosotto. È un posto chimico o è un olio? Un grasso. Si dice un idrocarburo policiclico aromatico. Beh, perfetto, mi piace. Una roba sì. Qui fatte come a birra. Che se non te onetti, c'è il motivo per cui dopo il cane fumare salta per aria. No, esatto. Facciamo una bella grigliata de costesine fatte qua, oppure no, diria no. Ma sparagnare è come quelli che te vedi nei video che fa gradea col carrello della spesa. Ah sì. Sì, beh, insomma. Sì, beh, se sinca. Ecco. Che sinca il carrello della spesa. Cinco piombo. Non succede niente con la sincatura. Sì? No, non va bene. Non si è fatto perché veniva messo del cibo solo, insomma, mettiamola così. Ma i miei gradi di bronze cosa sarà mai? Sì, fondere l'uranio. Sì, diciamo che non sempre il calore snetta tutto. Dissolve. Vabbè, insomma, dai. Mi sconsiglierei anche i bancai comunque. Sì, effettivamente, sì. Ma anche in stue dice non buttare niente che roba perché comunque vabbè che sei stue da una volta qui in Ghisa dette anche a magna merda che te buttavi dentro tutto, anche una anguria, riuscì a bruciare anche una anguria, cioè quindi vuol dire ragazzi che il potere calorifico, però sì, comunque anche questo è legno trattato, sì, non va bene, non va bene. Dopo per carità spussa leggermente con i tuoi brusi i bancai, mica brusai i bancai negli anni i trattamenti non sono più gli stessi della volta, però dipende da dove che viene il bancai. Mica avevo dei bancai che era rossi come il tomaio e veniva tipo dall'Indonesia perché ho visto come dire made in eccetera, non so cosa che Jakarta. È made in Jakarta, sì. Ma era di legno, no? Di carta. Ne brusava neanche, pareva del tech quasi. Ne brusava quasi neanche e a bronza quando che faceva sembrava presente quando che Homer Simpson che tira fuori da centrale nucleare plutonio la barra la barra da centrale. Ecco che il colore era. Però, probabilmente era che roba effettivamente non va bene dai io. Cos'è l'inquinamento più sostanzioso che ti hai mai trovato? L'inquinante, l'immondizia intrattabile. Perché veniva qualcuno che vi dice vieni a portare via sta roba, ma non te puoi. Sì, come ti dicevo, trattando solo rifiuti non pericolosi, raramente mi arriva robe troppo, molto particolari, perché sia tramite foto sia tramite sopralluoghi
se robe strane li mandiamo da uno che si specializza. Esatto. È tipo una roba strana che tu mandavi via. Una roba strana succede ad esempio quando che così rifiuti radioattivi. Perché capita che sia qualcuno che sì. Anche gli ospedalieri tipo anche il pannolone di una persona anziana può risultare essere radioattivo, perché se ha fatto un ciclo di radioterapia il pannolone è a panca che a panca che ci vuole. Sta fermo quel culo. Ti che te emorroidi nervose. Mi te guardo mai, ok. Quindi non è che ti arriva un treno di un sommergibile che si sta dismesso dall'ex URSS e è radioattivo, se robe piccole. Sì. Fa conto che la roba più radioattiva che ho incontrato in 20 anni si sta un spassolino da denti. Come mai era radioattivo? Perché la squadra del pronto intervento che sarà venuto fuori, perché i valori era veramente fuori ogni. Capi il contatore Geiger che può andare fuori? Perché è strumento, però dopo quando chi valori è così viene bloccato tutto, diciamo te che da avvisare tutti gli organi di controllo e ti manda fuori come nei film qui qua tutta bianca. Sì, che non serve una tega tutta bianca, dici la verità. Non scena. Domanda che valori non si mai dà. Dai, è radioattività qua tutta dai bianchi e ti vedi in giro. Ho capito, però è la prassi. È la prassi, sì. Stivai di gomma, ma vai in culo. Siamo bravissimi a fare scena qua. Ho capito, tanta scena, ma Marco de domenica te vai a pescare. Sì, i buoni per andare a pescare, sti vai di plastica, ma no per andare a trattare i rifiuti radioattivi. Però così si cosa. Sì, se cosa così, è vero. Come qui che taglia erba in parte alla strada la domenica mattina. Ise fare astronauti per tagliare 4 fili di erba. Sappiamo che è così. Ascolta, da chimico a chimico, se avessi un superpotere del chimico, cosa che vorresti avere? La tensione superficiale del fluoro che si fa scivolare tutto addosso. Scusami, se so fedele a me fideista. La tensione superficiale del fluoro che si fa scivolare tutto addosso. Perché mica ha un carattere de merda. Come il fluoro? No, so l'esatto contrario, perché non ti riesci a farti scivolare? No, per infatti mi vorrei poi sta mai è sensibile, ragazzo. Sì. Ti invece che superpotere vorresti avere? Come remida, tutto quello che tocco diventa oro. Non puoi più mangiare. Invece te si remida a roversa, tutto quello che te tocchi diventa merda. Chi ben chi se vuole. Che se barzette su tutti, sui carabinieri, sui varie etnie, eccetera. Che se una barzetta sui chimici. Esiste una barzetta sui chimici. Tante sui ingegneri. Sì, sui ingegneri sapemo. Quindi invece per dentro che gli altri. Sì. Non avevi in mente una barzetta. No, perché gli altri famosa ridere da soli. Sì, se voglio ridere tiro fuori una sua fotografia, mi fa che sganassate. Dico. E i risultati di analisi nel tuo caso, Alessandro, oppure tu di campionamento eccetera, che vi fa dire no, sta quasi materia che non si tocca, non si può fare niente, o ho sbagliato tutto o che c'è qualcosa che non va. Non è mai capitato di avere una roba che dici no? Allora, a me mi è capitato dei clienti che mi domandano robe che sono impossibili da realizzare tipo strano, vero? Strano, vero? Chi ti domanda di realizzare una roba impossibile, cosa vuol dire? Cosa sei che ti domanda di preciso? No, però insomma sta nel vago sto voi. Qua vabbè, bisogna scendere un po' nel dettaglio, però preciso. Parlando del fluoro, l'acido fluoridrico è una proprietà che è quella di sattinare il vero. Quando ti vuoi fare i veri sattinai, no? Oppure è un acido forte, quindi è un acido che ha delle caratteristiche particolari. È l'unico acido che riesce a mangiare il vero. Quindi quando che te fai anche iscritte magari sui veri, fatto col fluoridrico, fatte con l'acido fluoridrico. E i treni, uno dei problemi che ha i veri dei treni è che quando chi si sporca di incrostazione del calcare, ma anche di silice, ok? E panettare bene i veri è difficile, perché l'unico prodotto che riusciria a
cavare via sta silice del deposito sarebbe l'acido fluoridrico. Peccato che nettare un vero con l'acido fluoridrico sia come semplice. Nettarsi il cuore col telegiornale, perché se te usi il fluoridrico te cavi via a silice dell'onto, ma te cavi neanche al vero, perché il vero si è fatto del silice. E sto qua voleva fare un prodotto per nettare i veri a base di acido fluoridrico. Ma guarda che l'acido fluoridrico cava via benissimo il silice. Sì, ma che figa sorella cava via anche al vero. Ma dopo non te che più da baruffare per stare vicino al finestrino, non te vedi un cazzo. Esatto. E alla fine era come i neti, sti veri dei treni o dei goghi voi che se... alla fine bisogna tanto olio di gomito, abrasivi come... microabrasivi tipo quelli che se ne appasta per lavarsi il ciclone. Ciclone bellissimo, esatto, ecco. Come la carta igienica che ti do per casa, è buona per scrostare a bedoniera, scrostarsi a merda il budo del culo. E i risultati del laboratorio non ha dubbi. Se siamo bruciati qualcosa qua. Prova a dare un soprannome a un elemento chimico. Per esempio, mica avevo scritto l'ozono, il distruttore, oppure il carbonio, il fondatore, perché la nostra chimica si è basata sul carbonio, il fondatore, oppure argon, il nobile. Anche altri nobili, non solo l'argon. Ha un elemento chimico di tuo piacere, non sta a dire il fluoro nuovo che ti davo, è il fluoro. Un altro elemento chimico a cui ti daresti un nome particolare così a memoria di uno che ti colpisse, te puoi usare il fluoro, dai. L'idrogeno è radegoso. È il radegoso, perché se una è talmente piccolo che ti fa fatica a tenerla dentro, confinarla da qualche parte. Per cui anche tutto il cinema dell'idrogeno che veniva fuori, no, qualche anno fa, che diceva l'idrogeno è il futuro, perché non ti riesci neanche a contenerlo perché l'idrogeno è talmente piccolo che riesce a passare anche dentro le strutture cristalline del ferro, dell'acciaio. Quindi se te volessi fare una bomba per tenere l'idrogeno, tu dovresti fare dei spessori importanti, no? E ora, siccome per contenerlo te fa fatica, e di solito ti te fa tanta fatica per contenere i radegosi, i rompicoglioni, quei proprio che te rosega l'idrogeno, il rompicoglioni. Rompicoglioni, come ti mi sta indicando che non si vede. Non stai a guardare. Ti invece niente, un elemento che ti ispira tanto non è uno che non te fa. No. Ti a chimica dell'università, ti è proprio cancellata una volta. Si entra fatto, nell'immondizia. Ho fatto 2 esami di chimica. 2 esami? Sì, c'ho. Ma scusa, te fai ingegnere chimico e te fai 2 esami di chimica? Che cazzo che ho fatto? Chimica generale, chimica organica? E chimica industriale, chimica fisica. Sì, vabbè, era assente quando chi ha fatto gli esami. Ti hai di offerte pippe in bagno. Non so che abbiamo fatto chimica come università. Vabbè, ma un fiato di amor proprio per la tua materia, ti potevi anche studiare qualcosa per visto che avevo così tanto bene, se il vostro amico fosse un elemento chimico, che elemento chimico sei? E adesso vi dico evitare lo stronzio. Dario, io sapevo. Perché? Evitiamo lo stronzio. Perché tecnezio non suona come un'offesa. Esatto. Iridio. Che è il can. Se ti potessi essere ti vorresti essere indio. No, mi tocca tagliarla. Perché sei un elemento? No, sei l'indio. Sì, ho capito che è l'indio. Anche l'iridio. Che io giocare a massa su queste robe qua quando andiamo a scuola. No, te saresti l'oro. L'oro, perché ti sei sempre stato un amico sincero. Che baia, come sai che godito. Che baiota. Au. No, ti sento chi sei che te saresti ti. Questa posso dirla e non mi ha censura. Lo scandio. È un elemento chimico. Sì, anche quello. Un altro come l'iridio. No, sì, se è spagnolo, so che se la S davanti invece che alla fine. Stai sempre il solito volgare. Iridio.
Dico l'iridio. Allora, iridio. Parliamo della robe serie invece, no, vai. Una volta parlava di inceneritori e sta parola che era facile per tutti, cioè, adesso così termovalorizzatori, che poi è sempre un inceneritore oppure no? Perché ne ha testa della gente solitamente se quello che cambia il nome, ma invece non è vero. No, se è un'altra roba. C'è sempre un forno che brusa. Ok. Tutto quello che ti butti dentro brusa. Però è che gasontana caldaia. Bella idea. Beh, col calore dei fumi ti produci vapore ad alta temperatura, alta pressione, con cui ti produci energia elettrica. E al manco ti dici che recuperare l'energia. Ora sì, siamo sempre di parlare dell'ultimo stadio, quindi quello che si deve evitare di fare quindi inquina come prima, settore. Però al manco ti fai a corrente? Inquina come prima. Lo stato dell'arte attualmente a un certo punto o te vai in discarica o te vai in termovalorizzazione, cioè il destino finale dei rifiuti è là, non che si scampo. No, che sei il Bangladesh? Ecco, dove che te vedi mare di immondizie dentro la città. Esatto, o te dici mettiamo il piovego sacrifichiamo l'arsego. Non so. Sì, diciamo che il campo d'arsego. Tutta campo d'arsego. No, scherzo, dai, guardi. Il concetto è quello. Beh, a parte che a Gasana discarica dismessa sì, che si sa? A campo d'arsego, sì. No, arsego no, però. No, arsego che è una arsego. Scherzo. L'inquinamento presumo che sia anche è il modo di evitarlo quando che te va a brusare certe robe, oppure no? Cioè, avrai i filtri sti cammini. Non succederà mai. Però se domani mattina te volessi versare un nuovo termovalorizzatore, però torno a ripetere, non succederà mai in sto paese qua, perché dopo che torniamo fa conto che l'impianto di abbattimento dei fumi costerà il 60% di tutto l'impianto, perché che è praticamente il cammin che si collega 24 ore su 24 con l'ARPAV qua in Veneto, per cui lo rivede in ogni istante cosa che ti si butta fuori. Quindi non c'è nessun impianto, nessuna attività industriale che ha un controllo del genere. Sì, e creme per spalmare sui water, e i detergenti. Vabbè. Quello là. Però nel senso che c'è tante attività che ha emissioni in atmosfera. Però nessuna che ha un controllo del genere. Ok. Sì. Il problema è che in Italia, come in tanti altri paesi, che c'è quello che si chiama sindrome di NIMBY o sindrome di Nimbai, che vuol dire not in my backyard. Yes. Quindi no, casa mia. Loro ti dice, beh, la discarica, beh, l'impianto di squash, beh, tutto, l'importante è che non ti affederi a casa mia. Era che aveva ragione Francesco Salvi quando diceva teniamo l'Italia pulita, buttiamo le immondizie in Svizzera. Aveva ragione io che scherzavo è solo ai tempi del drive-in, però se è vero, gettiamo i rifiuti in Svizzera perché tanto basta che ne sia a casa mia, ma va bene tutto. Però l'Italia esporta tantissimi rifiuti all'estero. Li esporta perché non vuoi trattarli o perché è più conveniente portarli a qualcun altro che non sai che fine chi fa? Perché non abbiamo gli spazi. Non abbiamo gli spazi. Non abbiamo impianti, non abbiamo niente. Però non so che ti porti in Romania, in Bulgaria. Dove vieni portati? In Austria, in Germania. Cioè nel senso, c'è paesi in cui anche più avanzati di noi altri, però loro sa cosa fargliene. Per loro è una risorsa al rifiuto, non è come noi altri che pensiamo che sia il male assoluto. Finché ragioniamo così non andiamo via tanto distante. La roba paradossale è che noi altri che vendiamo i nostri rifiuti a Iori i brusa, i produce energia che dopo noi altri ricompriamo. Questa è l'intelligenza italica che tocca capire. Come dire no al nucleare dopo avere le centrali al confine. Siamo tutto l'arco alpino e DA in Francia, Slovenia e capito. Anche perché ha dimostrato anche la Chernobyl, non sai che il vento te lo fermi e non ti arriva qua dall'Ucraina. Voglio dire, metti una cupola come a torta insieme. E il problema dell'Italia non è quello là di avere a roba qua, è come che dopo te gestisci quando che hai qua. Sicuramente qua te scioppa. Il problema dell'Italia. No, scherzo. Perché gli italiani in realtà è quella. Affinché che questi ingegneri chimici fatti così, cazzo, mi preoccuperia anche a me.
mi daria anche fastidio se mi scioppa una centrale nucleare a casa, not in my backyard, please. Anche per me. Esatto. Cioè, no, voglio... Tanto Caorso non è così tanto distante, per esempio, Montalto di Castro, non è che fosse tanto distante da qua. Sì, vabbè, ma anche lì sta un referendum che si sta fatto sulla scia delle emotiva di quello che è successo, però ste guardi anche la serie TV Chernobyl. Sì, zio. E che ha fatto tutto il possibile per farla saltare per aria. Sì, no, cioè, mancava solo che avessi i fermi del motorin del booster da cavare e che avrebbe cavato anche quei. Sì, tutto, ma infatti. Beh, faccio una domanda magari un po' stupida. Scegli uno di questi inquinanti a piacere: metalli pesanti, pesticidi, diossine o plastiche. Di cosa voglio parlare? Perché sarebbe a parlare anni una di queste robe qua a caso. Sì, imbarazzante la scelta. Imbarazzante. Diciamo che per il prossimo futuro sicuramente plastiche intese come microplastiche. Sì. Sicuramente penso l'inquinante più subdolo. Magari fosse il prossimo futuro che siamo già immersi con le gambe via al cinto. Se 50 anni è più che siamo immersi, sai che se siamo incorti adesso che è un problema. Ma non perché sia un problema che sia nato adesso, ma quello che sta anche, che sta nel senso, il progresso tecnologicamente una volta tutti i tetti di edifici pubblici venivano fatti con l'amianto, che l'amianto costa poco, è resistente, è ignifugo. Dopo si è scoperto che è cancerogeno. Aspetta un attimo che buttiamo su un attimo, si pianta sui polmoni e fibre di amianto e fare tutto. Così e non so per quanti anni che andremo avanti. Beh, perché se dite che bonificare tutto l'amianto. Se una pasta, diciamo che stia a copri, ti smalti per bene, eccetera, ma prima un po' te smaltilla in qualche maniera, che a pasta sì, no, ma nel senso che anche le plastiche all'inizio pensavo che fosse... Beh, parlavo dell'eterni testa, scusami, no l'amianto, in senso delle fibre. Sì, quello. L'eterni è il nome commerciale. Sì, no, perché comunque è una pasta di amianto e cemento e comunque non è amianto puro, ma anche se anche i fogli di fibre di amianto che te vedi dentro, oltre il cartongesso in certi edifici anni 70. E tutte dei vigili del fuoco della volta era tessuto d'amianto, perché l'amianto è una fibra che te può resiste al calore essere. C'è la stessa famiglia del borottalco. Il borottalco che bello, so a asbesto. Asbesto, sì. E comunque il problema e plastiche il problema che adesso va de moda, diciamo, sicuramente microplastiche. A me mi fa paura perché c'è tutto plastica, anche i tasti del computer che te batti tutti i giorni sono fatti di plastica. Ma penso ai indumenti, molto spesso penso ai indumenti e ai milioni di problemi cutanei che ha la gente dopo che ha portato per 50 anni mai di viscosa o di cazzo ne so, e che ha rilasciato nel corpo e assorbire il corpo pian pianeo. Ma ti pensa che roba da mangiare, cioè il 90% della roba che mangiamo è confezionata dentro a plastica, quindi prima di andarmi a preoccupare del ton che contiene microplastiche perché mangiare bottiglie di plastica in mezzo all'oceano, mi preoccupo di quello che compro tutti i giorni, perché vado a fare a spesa, per quanto che te eviti imballaggi di plastica, è tutto in plastica. Se è vero che la microplastica è un problema che abbiamo in casa tutti i giorni. Cosa sostituisci dalla plastica? Con la carta? Bisogneria tornare a 50 anni fa, dove che te andavi dal casoin, torte e mezzo chilo di zucchero dentro sempre stesso scartosso carta. E l'igiene va a farsi fottere. Anche là c'è un bilancio, capito? Perché con te vettore minore con te vettore merendine non è che chi che fa merendine si inventa 27 involucri, facciamo metri cubi solo di plastica, mi guardo a casa mia, siamo in 5, facciamo metri cubi di plastica per scartare un etto di merendine te butta via mezzo etto di plastica. È sostenibile sta roba? No, però da che altra parte te hai bisogno di esigenze igieniche, per cui ti dici non posso andare a mettere scartosso come una volta perché non sei igienico, è una coerta corta. Cioè. E invece un'altra roba fra i metalli pesanti, i pesticidi, se puoi parlarne un attimo, perché bien delle volte capita che nel trattamento di rifiuti che sia da affrontare robe del genere, oppure se è raro.
Metalli pesanti parlo più che altro. Ma torno a ripetere, nel vostro caso nel nostro caso no. I metalli pesanti succede di solito quando che ti tratti rifiuti liquidi, per cui l'impianto che dopo deve depurare il rifiuto ad avere queste informazioni qua, perché può essere dei metalli che non fa proprio benissimo o i microorganismi nel caso in cui sia un depuratore, un biodepuratore, oppure dopo che dà problemi dopo il refluo in uscita che va fuori dai limiti di legge, insomma. Liquidi niente, non intrattiamo, quindi frega niente. E invece i percoeati sempre liquidi, sì. E i PFAS come li trattiamo? Che se qualche novità dopo che ti hai fatto la tesi e laurea e si salta fuori per colpa tua, per colpa mia, esatto. Ho fatti in garaie in garaie dopo 7 piadine te fai di chi PFAS. Aspetta che fa schifo, te me fa schifo. Che prospettive che sepa trovare una soluzione, se effettivamente che c'è qualche prospettiva? Se ne parla. Ci sono tanti studi di frontiera anche, però diciamo che anche qua, come si diceva prima, bisogna fare un po' il conto con i limiti tecnologici del problema, nel senso che i legami chimici che formano la molecola del PFAS sono talmente forti, talmente solidi, che in natura non esistono enzimi o microorganismi che sia in grado di degradare sto tipo di molecola come che siamo abituati a intendere la biodegradazione, cioè un batterio o un bao, come che si dice in gergo, che magna la magna per mangiarla, nel senso ma che la ricaga uguale, ma la ricaga uguale o la accumula nel suo organismo. Che bella immagine, capito? La accumula nel suo organismo, mi dopo raccolgo i batteri e i brucio. Bravissimo. No, non posso. No, questo è quello che si può fare, cioè si può utilizzare dei batteri che diventa che utilizzarli come se fossero delle spugne che assorbe il FAS. Fagocitatori del FAS. Esatto. E quindi non ha da passare il messaggio che invece tanti fraudolentemente fa passare che esiste dei batteri che distrugge i PFAS, perché se mi ciappo un gotto di acqua con i PFAS e che butto dentro dei batteri e ti dico prima di buttare i batteri che era 10 del PFAS, dopo che ho buttato dentro i batteri che c'è 0, vuol dire che i PFAS e che i batteri che ha distrutto il PFAS. Questa è una cazzata. È il batterio che assorbi il FAS. Se mi faccio un bilancio di materia veramente globale, stechiometria, divento il contabile della chimica, è vero che non li trovo più in acqua, ma semplicemente per chi si ha trasferito, che ha fatto un trasferimento di materia, ne ha biomassa. Go spostare il problema, sicuramente sì. O go cava via dal gotto di acqua che go da berme, ma go da fare i conti con un FAS che si ga concentrare a biomassa. E adesso go spostare il problema, no? Go risolto, go spostare. Che il FAS là, per distruggerlo nel senso chimico del termine, cioè degradarlo, ad oggi l'unica roba che può degradarlo è la somministrazione di grandi quantità di energia. Tradotto, brusarlo. Questo è l'unico modo. Dopo che l'ho fatto accumulare in qualche maniera. Ad esempio anche la fitodepurazione che va de moda, che si può anche utilizzare entro certi limiti per la rimozione dei FAS. Titetoi dei macrofite, dei piante a crescita molto veloce e ora giustamente tipo la canapa. Tipo tante piante che hanno crescita rapida. Questi assorbe nutrienti dall'acqua, assorbe in una certa misura anche il FAS, questo si accumula ne ha biomassa, però ti dopo che fa sto sfalcio di sta erba qua, non sai che te puoi fumare, perché te fumi i FAS. Brusarla in che senso è? No, brusarla così. Come mai ti viene in mente di fumarte la canapa? Sì, perché so un devia mentale, d'altra parte sotto amico. Era pur parler. Pur parler. Sì, i batteri, questi ciuccia. E li ciuccia anche. Ma dopo
delle volte te caga uguale la stessa roba che caga uguale, perché questo è uno dei casi in cui mentre con gli idrocarburi no, noi lo fa. No, infatti, gli idrocarburi viene scomposti. Esatto, ma perché gli idrocarburi i fatti dei legami carbonio-idrogeno, che è più semplice da spaccare. Che legami che a natura ga imparà a scindere attraverso degli enzimi e dei meccanismi biologici che i gese, quindi magari non tutti gli idrocarburi te puoi biodegradarli. Il termine biodegradazione significa degradazione per via biologica. Alcuni idrocarburi te puoi mangiarli coi batteri, altri no, ok? No, perché c'è tanti idrocarburi che non sono biodegradabili. Per esempio i primi detergenti che aveva fatto negli anni 50, negli anni 60, gli erano idrocarburi che però non era fatti in un modo che i microrganismi non riusciva a degradare. Inquinava tantissimo. E inquinava perché si accumulava, perché non aveva nemici naturali. Amanti delle letture delle etichette, quando volevano leggere biodegradabile al 90%. E che altro di ese quello che non riesce a mangiarsi è a natura, in poche parole, e resta nell'ambiente. Esattamente. Così quello è un requisito della legge, cioè se certo. vuoi fare un detergente che ha da avere un tasso minimo di biodegradabilità. Non è totale, cioè che c'è tanti produttori virtuosi che fa dei detergenti che sono biodegradabili completamente, ma il minimo della legge non è il 100%, c'è una soglia, quindi ti accetti di avere una frazione non biodegradabile. Ragazzi, abbiamo parlato di un sacco di robe interessanti. Adesso fermo invece le robe qui che mi interessa a me. No, che anche che altro mi interessava a me, ma questa qua mi interessa particolarmente. Che abbiamo parlato sempre in Veneto stasera, la maggior parte di questa conversazione. E perché ne altri usiamo delle parole nella nostra lingua che sono particolari. Mica ne tira fuori una diese che comincia tutte con S e gasta S particolare davanti. Ve leso le parole e vi altri cercate di tradurmi in italiano. Semplicissimo, visto che l'italiano che vi fatto a scuola e dopo tutti i giorni ti tocca parlarlo per lavorare. No, neanche. No, mi parlo in dialetto e a bestemmie. Sempre, quindi anche a lavoro. E chi che vuoi capisce, e chi che non vuoi va fuori dai coglioni. Mi premetto comunque che so vicentino, ok? E quindi non italiano per definizione. Beh, soprattutto non italiano. Dei valli anche tra l'altro, quindi la lontana schio. Valleogra. Valleogra. Stacca o tacca? Così come che te vuoi. Valdagno per esempio, se stacca. Agno, Valdagno, però quando chi scrive è tutto tacca. Sì, ma sono un paese da merda. Allora, la rubrica si chiama Quante parole conoscito. La prima parola si sbandona. Esatto. Abbandonato. Bene. Lasciato a sé. Concordo. Okay. Scancea. Cancellato. Benissimo. Questo che arriva anche a Memorosa, che è da Roma. Attenzione. Smona. Scoglionato. Sì, italiano sì. No, cosa? Scoglionato. Sì. Privato della voglia di vivere. Privato della voglia. Scoglionato. Smona. Anche deluso mi lo trovo come deluso. So smona. Sbuea. E ora quando che te la camisa per fuori oppure tutto sbuea fuori con il suo no, qui è una spuderata. È un'altra roba. Ci si andà fuori tema come tu solito. Comunque è viscerato. Comunque quello che dicevi te prima, se la persona che si scompiscia, che si è messa mai da me diciamo sbuea. Da mi dove? Titasi extracomunitario. Da mi gadito. Scaldona. Mio io. Tutti chi che vuoi rispondere? Scaldona. Quando uno ga corso è tutto tra una scaldata. Sì, accaldato. Ma non mi veniva l'italiano. Non ti viene. Si scaldona, per forza. Esatto, ti dico in dialetto. Scursa. Accorciato. Scursato è facile. È sempre qua. S. Scompagna. Male accoppiato. Disaccoppiato mi piace. Non abbinato. Scortea. Quello che vorrei fare coeo. Accoltellato. E anche con corteo ruso ne possibilmente. E passato a merda, no? Cioè, non lo so.
E ultima se scentra. Non in bolla. Attenzione che se è una parola esattamente precisa in italiano per dire scentra. Vediamo se Ghirivecco a fantasia. Disallineato. Sì, che andiamo quasi vicini. La parola scentrare vuol dire fora centro, no? Quindi se fora boia. Fora boia si sembra inglese. Che boaro. Eccentrico. Bravo, è vero. Fuori centro, eccentrico. Vabbè, insomma, siamo arrivati quasi alla fine, dai. Facciamo un par di domande finali e dopo vai a sondare. Dove vuoi andare? Ti dovete dove? A casa? Casa, voluto che vaga. Siamo lì, magari Dio. Guarda che ci fai il microfono in mano fin adesso. Sì, ma la scienza è in mano a queste giovani generazioni. Giovani. Grazie, complimento, ma ormai. La scienza. Come diceva Zichichi, la scienza. Se sei un fan di 883, conosce la regola dell'amico. Un ingegnere chimico conosce la regola dell'ottetto. Sembra semplice. Cosa sia la regola dell'ottetto? Vai. Vai. Te deleghi. Che ogni elemento tende ad avere il guscio elettronico esterno completo, e cioè completo di 8 elettroni. Da cui regola dell'ottetto, per cui sei elementi che tende a perdere elettroni per arrivare ad avere l'ottetto completo o a guadagnarli per arrivare. Ma mi pare di tornare a scuola che ti spieghi robe fatte così. Se avessimo avuto un professore di chimica che mi spiegava così bene, mi ha avuto dei problemi nella mia vita. Probabilmente faria immondizia in mia adesso. Buono. Sì, ma neanche che il paio, ma quando che spieghiamo. Se non te capisci. E la regola dell'ottetto sta alla base dell'amicizia tra gli esseri umani. Esatto. Perché io do qualcosa a te, tu dai qualcosa a me e ti diventiamo amici, stiamo insieme. vedi che sei tu stiamo che insieme. Non mi vuoi. Stiamo assieme. Tutta la vita. No, per carità di Dio. Regola dell'ottetto, ok, spiegata molto bene. Ma sei visto voi in grado di spiegarmi cosa è un sistema tampone? Sistema tampone? Sì, se... che andiamo se parti... Qui toste, esatto. O buffer. Un buffer è un modo per non per cercare di tenere fisso il pH di una soluzione. Ad esempio, il nostro sangue ha un sistema tampone che ha da essere perfetto. Grazie all'anidride carbonica che respiriamo, il nostro sangue ha un tampone carbonatico, si dice che è perfetto, perché se il pH del nostro sangue fosse modificato in maniera facile, per esempio, poi muore. Come a Candela del Ciao. E quindi diciamo poi muore. Non fa più contatto e poi muore. Muore sì. Se fa mettendo per insieme evitare significative oscillazioni del pH. Esattamente, è fondamentale. Che è un 2-0 questo qua, però è spiegazione che dai U, è molto complessa. Mi faccio squasse. Ti te fai squasse, che non capire. Questa qua è un più complessa perché più che chimica diventa biologia quasi. Ora, e 4 basi azotate che compongono il DNA. Vi ricordate? ACGT. Adenina. E A sta per adenina. E a C per citosina. Sì, e a G per guanina e a T per timina. Perfetto. Boh. E nell'RNA si chiama uracile. Perché me lo so scritto. E infatti uno degli antitumorai che viene più utilizzato è il 5-fluorouracile. Che è sempre il fluoro del mese. Quanto amico il fluoro? Tanto. È una roba. È sta amore a prima vista, capito? Sì. E infatti, ma sento perché? Perché scommissi a PAF? Guarda, non vuoi arrivare, però anche sul simbolo se la F. Se la F. La F di fluoro. Di cosa ti piace? Fluoro. Fluoro, sì. Così quando che andavo fuori con una figa, no? Ti cosa ti piace? Mi attaccavo con una F lunga. E dopo, in base alla lettura dell'occhio, decidevo se andare già a Iga o sul fluoro. Domanda stupida, ma insomma necessaria per concludere questa puntata. Qual è l'unico composto inorganico che sul nostro pianeta sia stato liquido? È un po' controverso, ma vai. Ma se è controverso, vai. Che se... Composto inorganico allo stato liquido. Cos'è che si è detto? L'acqua.
Esatto, è molto stupida come risposta, però è quella. Non che ne hai altri. Che è il mercurio? Sì, ma non è un composto, è un elemento. Sì, è vero. Quindi effettivamente se l'acqua è una molecola. Sì. Il mercurio con cosa si che si lega? Sto pensando che bene. Si lega con tante robe, ad esempio te fai amalgami di mercurio. È vero? Sì, adesso si pensare. Te verso a bocca. Ti versi a bocca io, perché non è così. Te verso il cuore, io trovo di sicuro poco del mercurio là. Si pira dentro di tutto là. I tonni. I tonni interi. I tonni che sono da mercurio. Fai una domanda bonus e vi mando a casa oppure vi mando a casa così? Io mando a casa così. Seria bello per fare brutta figura, domanda bonus, però beh. Sì, dai, facciamo brutta figura. Ok, parliamo sempre di chimica ma di metalli a questo punto. Le leghe. Il bronzo cosa sei? Leghe, no? Leghe. Io avevo detto leghe. E questo sei casati in raso e braghe. Le leghe di Gai Braghe di Alegea. Esatto. Allora, le leghe. Il bronzo. Cosa sei che c'è il bronzo? Rame e stagno. Rame e stagno. Molto bene. Magari in broghi tu uno che ti... no, te faccio squasse. Ti fai squasse, come capito. Lottone. Cosa sei il lottone? De cosa sei ho fatto? Rame e zinco. Zinco piombo, zinco piombo, zinco piombo. Qua siamo di citare praticamente tutta la discografia di Katana Noise. E il peltro. Vedi se niente sto materiale. Stagno, drogato un poco di rame, esatto. Antimonio e dure varie. Sborate varie. SBIS e antimonio, no? SBIS e antimonio, no sborrio. Sborrio. E con questa potremo chiudere in allegria lo sborrio. Grazie al Black Lotus che ne ha ospitato. Siamo a San Martin del Luperi. Se vi voglio bere una birra, vieni qua che ne a te anche in pompa. Finché c'è freddo, mi raccomando. E senza indugi, vi ringrazio della serata che abbiamo passato in compagnia. Grazie a te. Per tutte le porcarie che abbiamo detto, ma anche per le piccole chicche di robe interessanti che sono state tirate fuori. Perché in mezzo sono sotto bosco de cassate, qualche roba seria che abbiamo anche piazzato. Bisogna dire la verità. Vi do appuntamento alla prossima puntata. Dai Aria. Alla prossima. Ciao. Ciao. Grazie ragazzi. Siamo a Campo San Martin, siamo stati ospiti. No. Non siamo a Campo San Martin. A San Martino di Lupari. Siamo a San Martino di Lupari e siamo stati ospiti del Black Lotus. Allora, siamo a Campo San Martin e siamo stati ospiti del Black Lotus, lo dico per la terza volta. Grazie al Black sì, ciao. Black Friday. Black Friday. No, Black Friday. Tu che siamo a Campo San Martino. Facciamo che siamo a Campo San Martino. Via a Campo San Martino, va bene lo stesso. Siamo a Busiago. Okay. Sei una frazione del Campo San Martino. Sì, va bene lo stesso. Manco. Grazie al Black Lotus che ne ha ospitato stasera a Ponte San Nicolò. No, non siamo Ponte San Nicolò. Che sei tuo amico che abita? Chi è che abita a Ponte San Nicolò? A stare, va. Quello era un vero ingegnere chimico. Davvero? Sì. La prossima volta ti portiamo. Col cuore. Allora, in che paese sei che siamo?